Un'opera da 644 milioni di euro, per 2/3 finanziati con i fondi PNRR e per 50 milioni dal gruppo Save che gestisce il sistema aeroportuale del Triveneto. La bretella che collegherà l'aeroporto intercontinentale Marco Polo alla rete ferroviaria nazionale tramite la linea Venezia-Trieste dovrà essere pronta entro il 31 dicembre 2025, in primo luogo per non perdere i fondi europei e inoltre per essere puntuali all'appuntamento con le Olimpiadi invernali Milano-Cortina di febbraio 2026, che incolleranno 3 miliardi e mezzo di persone davanti agli schermi di TV e computer per assistere alle gare e con le quali Cortina produrrà 1,5 miliardi di euro di PIL. Un impegno enorme per le imprese che si sono aggiudicate la gara di appalto delle ferrovie italiane, la capofila Rizzani De Ecker di Pozzuolo del Friuli in provincia di Udine, la sua controllata Sacalm di Marghera Venezia, insieme alla pugliese Manelli e con il coinvolgimento di oltre 80 imprese locali, una sfida con la quale Rizzani si gioca la reputazione, ha detto il presidente della giunta regionale del Veneto Luca Zaia ieri a Tessera alla cerimonia per la posa della prima pietra, e per vincere la quale la società friulana ha studiato un piano di intervento che prevede cantieri aperti 7 giorni su 7 e 24 ore al giorno da qui ai prossimi 2 anni. Uno spiegamento di forze e di mezzi che impatterà pesantemente sulla popolazione locale e non a caso Ferrovie Italiane ha inserito questo progetto nell'ambito dei cantieri parlanti, un'operazione di trasparenza verso i cittadini, oltre che di informazione, per illustrare i vantaggi dell'opera e fornire dati aggiornati attraverso pannelli nei cantieri, una pagina dedicata alle opere strategiche sul portale web fsitaliane.it, iniziative che trasformano i cantieri in un hub di comunicazione aperto al pubblico esterno e l'info point multimediale nella stazione ferroviaria di Venezia Santa Lucia. Questo è Sveglia Veneto, il primo podcast dedicato all'informazione vista da nord-est. Io sono Jack Calcetto, oggi è martedì 12 dicembre 2023. La prima notizia del giorno riguarda le grandi infrastrutture in Veneto e in particolare il collegamento ferroviario dell'aeroporto Marco Polo di Venezia, uno tra i pochi grandi aeroporti italiani a non essere ancora collegato via rotaia. Abbiamo letto l'inizio dell'articolo di Elio Trevisan sul Gazzettino di oggi. In aeroporto con il treno Tessera via al cantiere da finire entro il 2025. Prima pietra dell'opera da 644 milioni di euro che collegherà il Marco Polo alla rete FS. L'innesto sulla Trieste-Venezia. Salvini, ministro alle infrastrutture presente ieri appunto alla cerimonia, ha dichiarato: stiamo unendo il paese nella modernità. Cantieri aperti 24 ore al giorno e 7 giorni su 7, abbiamo visto, per garantire l'utilizzo della nuova infrastruttura in tempo per le Olimpiadi, in treno all'aeroporto. Quindi il progetto finale ha scelto una soluzione a cappio con una stazione interrata. L'estensione complessiva dell'opera, il binario, sarà lungo 12,3 km, quello che deve essere realizzato appunto, che collega l'aeroporto Marco Polo con questo cappio alla linea ferroviaria Venezia-Trieste. Il tempo di percorrenza previsto da Mestre sarà di 25 minuti. 3,72 invece chilometri di lunghezza della galleria artificiale che passerà sotto l'area antistante all'aeroporto, 100 le betoniere utilizzate per la fornitura di cemento che trasporteranno fino a 4.000 metri cubi al giorno e sempre 4.000 le tonnellate di acciaio che ogni mese verranno utilizzate nei cantieri per realizzare l'opera, 25 milioni di euro generati in media ogni mese dai lavori che coinvolgeranno oltre 80 imprese. Questi alcuni dei dati pubblicati sempre dal Gazzettino, ma la notizia è su tutti i quotidiani locali. Vediamo il Corriere del Veneto: politica e infrastrutture in treno verso l'aeroporto, bretella pronta in 2 anni, Venezia via al cantiere da 644 milioni, convogli ogni 15 minuti, sarà una metro.
E ancora i quotidiani del gruppo NEM, treni ogni 15 minuti per l'aeroporto, a dicembre 2025 il collegamento, via ai lavori della bretella ferroviaria per il Marco Polo di Venezia, 4 cantieri in contemporanea, pronti per le Olimpiadi, questa la promessa. Posa della prima pietra con Salvini, Zaia ai vertici di Ferrovie dello Stato e RFI, Rete Ferroviaria Italiana, opera da 644 milioni, la stazione sarà a 11 metri di profondità. Il presidente dell'aeroporto Marco Polo di Venezia, Enrico Marchi della Save, ha dichiarato: è uno snodo fondamentale, ci porterà a 20 milioni di passeggeri nel 2037. Questo per quanto riguarda le grandi opere a nord-est, ed era la prima notizia di oggi, ma proseguiamo con la rassegna stampa parlando dei nodi della politica regionale. Ieri abbiamo visto le dichiarazioni del vice premier Tajani, esponente di Forza Italia, che si è schierato apertamente contro la possibilità di un terzo mandato per i presidenti di regione. Oggi la Lega gli risponde: terzo mandato, la Lega fa muro, i cittadini devono poter decidere. Questo è il titolo sul Gazzettino, ad esempio. L'articolo di Angela Pederiva: è scontro aperto con Forza Italia, Salvini dichiara serve una legge, la farei subito. Anche Zaia interviene e parla di una regola anacronistica, quella del limite dei 2 mandati, e questa è una dichiarazione davvero curiosa se si considera che in tutto il mondo le cariche elette direttamente dai cittadini hanno un limite di mandati che solitamente è proprio di 2 mandati. Basti pensare ad esempio al presidente degli Stati Uniti d'America. Zaia comunque attacca anche direttamente Tajani, dicendo che le sue sono parole irrispettose. Vediamo altre dichiarazioni. Allora, di nuovo Matteo Salvini: se i cittadini vogliono ancora quel sindaco, governatore o parlamentare, devono avere diritto di farlo. Tajani, Forza Italia: non possiamo fare le leggi per qualcuno, è sano garantire un ricambio nella leadership dopo 10 anni. Crosetto, Fratelli d'Italia, questa forse è la notizia più interessante, fa una sorta di apertura a proposta della Lega: non servono regole tecniche quando devi confrontarti col giudizio popolare, è sovrano. Parole che appunto sembrano costituire un'apertura. Dei litigi tra Lega e Forza Italia si parla anche sui quotidiani del gruppo NEM. Bob e terzo mandato, scontro tra Lega e Forza Italia. Il limite dei 2 mandati va tolto, la pista va realizzata a Cortina. Si salda l'asse leghista Salvini-Zaia contro gli alleati di governo. Il ministro dice: sul presidente decidano i cittadini. Critiche a Tajani, come abbiamo visto. Da ricordare in tutta questa vicenda che la regola attuale prevede per i presidenti di regione un limite di 2 mandati, ma Zaia, presidente della giunta regionale del Veneto dal 2010, è l'unico presidente di regione in Italia ad essere già oltre questo limite, ad essere attualmente al terzo mandato. Vorrebbe ricandidarsi per il 4º. La terza rielezione gli è stata possibile grazie a una tardiva applicazione della legge in Veneto, a un recepimento che è avvenuto quando era già in corso il suo primo mandato. In pratica Zaia ha goduto di una sorta di mandato zero. Ma vediamo ancora l'ultima dichiarazione, quella di Flavio Tosi, coordinatore regionale di Forza Italia, che risponde agli attacchi della Lega e in qualche modo ribatte proprio a Luca Zaia, l'eterno rivale. Tosi all'attacco: Zaia incoerente, in 13 anni non ha fatto granché, vuole fare il governatore per sempre, quindi si allea con la sinistra. Queste le parole di Flavio Tosi. Ma chiudiamo questa parentesi della politica regionale e andiamo verso la fine della rassegna stampa di oggi con alcune notizie flash. La prima sulle pagine del Corriere del Veneto. Montorio: 3 suicidi in 28 giorni, protestano educatori e avvocati. Parliamo del carcere di Verona. Terzo suicidio venerdì in soli 28 giorni nel carcere Scaligero.
Leggiamo nell'articolo di Laura Tedesco, situazione gravissima a causa del sovraffollamento. C'è una dichiarazione di Ilaria Cucchi che dice: il carcere di Verona è un simbolo di ingiustizia, ma non è l'unico ad essere una polveriera. La Camera Penale nel frattempo è pronta a deliberare lo stato di agitazione per riportare l'attenzione sulla grave situazione. Un'altra notizia flash, la denuncia della CGIL: oltre 67.000 veneti sono assunti come interinali e oggi sono senza tutele. Questo perché Assolavoro ha interrotto la trattativa per il rinnovo del contratto nazionale del lavoro in somministrazione, aperta da ormai 16 mesi con i sindacati, e quindi oltre 67.000 lavoratori veneti rischiano di continuare a vedersi negati lo scatto di anzianità, l'indennità di disponibilità, ma anche tutele base come maternità, malattia e preavviso di proroga. Tutto questo se il tavolo appunto non verrà riaperto. In Veneto continua ad aumentare il numero di coloro che non vengono assunti direttamente dall'azienda ma trovano un'occupazione tramite agenzie per il lavoro. Vediamo i dati: nel secondo trimestre del 2023 nel solo Vicentino sono 12.545 i lavoratori in somministrazione, oltre 12.000 anche nel Trevigiano e Veronese, 16.000 nel Veneziano, 10.000 nel Padovano, circa 2.000 nel Bellunese e Rodigino. Nel tentativo di garantire una parità di trattamento tra assunti dalle aziende e interinali, la CGIL di Venezia ha organizzato ieri mattina un primo attivo unitario interregionale che si svilupperà in uno stato di agitazione di portata nazionale entro fine gennaio ed eventualmente in una serie di scioperi qualora Assolavoro non decidesse di riprendere il dialogo. Se la trattativa non si sbloccherà, non esclude nessuno strumento di lotta, dice la coordinatrice NIDIL CGIL Veneto Rossana Careddu. Infine, l'ultima notizia di oggi, sempre sulle pagine del Corriere del Veneto, un'intervista a Margherita, attivista per il clima, che ha protestato con Extinction Rebellion sabato scorso in Canal Grande a Venezia. Mi sono calata da Rialto, racconta Margherita, e ora Brugnaro mi caccia, ecco perché l'ho fatto. Siamo non violenti, spiega l'attivista, e non manchiamo di rispetto a niente e nessuno. Io sarei pericolosa per Venezia, faccio ciò che faccio invece proprio perché amo la città. L'intervista è di Gloria Bertasi e appunto si trova sulle pagine del Corriere del Veneto. L'attivista di Extinction Rebellion, sentita, ha anche un cognome, è Margherita Vita, studentessa di 24 anni, si è calata sabato scorso dalla balaustra del ponte di Rialto a Venezia con un caschetto da arrampicata in testa. Ora, per quell'azione di protesta ambientalista organizzata in diverse città italiane proprio nelle ore in cui si riuniva a Dubai la COP28, la giovane, iscritta alla magistrale di antropologia dell'ambiente a Ca' Foscari, rischia di non riuscire a portare a termine i suoi studi. È una dei 5 ambientalisti a cui è stato consegnato il foglio di via da Venezia per 4 anni. Altri 3 invece hanno ricevuto il DASPO per 48 ore. Ebbene, per oggi è davvero tutto. Grazie per aver ascoltato questa puntata di Sveglia Veneto. A tutte e tutti voi una buona giornata.